Si chiama Placido Calvagno, ha 84 anni e da sembra ha avuto nella musica una delle sue grandi passioni per 8 anni, infatti dal 1952 al 1960 ha fatto parte della banda cittadina. Adranita Doc per 33 anni ha vissuto per lavoro in Germania facendo ritorno ad Adrano da pensionato nel 1993 e ad Adrano il simpatico nonnino ha dedicato una canzone intitolata Cantiamo Tutti, un testo semplice orecchiabile che ha come scopo quello di mettere in evidenza le bellezze di Adrano. A realizzare il video è stato di Gesenny J al secolo santo fino a chiaro, ve ne proponiamo uno stralcio. Giovene e vecchi di ogni età, il mio paese è una città, c'è sempre gente che viene e va. Il paese di Adrano io lo diciamo è un paese bello, abbiamo fatto delle gite, ho girato tanti altri paesi, e poi vedo che sempre Adrano mi sembra, non so, perché sono nato qua, ho cresciuto qua, quindi Adrano per me è bello, anche se qualcuno che magari dice Adrano, l'abitante diciamo non tutti, non capisco, non so, quindi se ci comportassimo veramente che vogliamo bene Adrano dobbiamo costruire qualcosa. Io ho voluto fare qualcosa, ho voluto fare diciamo, non sono un cantante, non sono un compositore, ma ho cercato di fare qualcosa e ci sono riuscito. Penso che ha fatto una bella canzone a Piedrano, perché io quando ero nella piazza guardavo il castello, guardavo la villa, guardavo l'età che fumava, ho pensato di fare un testo di questo e ci sono riuscito. Penso che sarebbe bello, diciamo, si può cantare questa canzone anche a coro, cantiamo tutti, diciamo il titolo, cantiamo tutti, festa si fa, questo paese si sta, questo è a coro, poi canto da solo, si comincia a coro, si canta a coro, una canzone che sembra che sarebbe bella. Piedrano è veramente una canzone che penso che nessuno aveva pensato di fare una canzone melodica, cantata così, una canzone che parla di Adrano, questa canzone, proprio Adrano. Cantiamo tutti la terza età, giovede e vecchi da ogni età.